credo in te, anima mia. L'altro che io sono non deve umiliarsi di fronte a te e tu non devi umiliarti di fronte a lui. Ozia con me, sull'erba, libera la tua gola da ogni impedimento, né parole, né musica, o rima, voglio, né consuetudini, né discorsi, neppure i migliori, soltanto la tua calma voce bivalve, il suo mormorio mi piace. Penso a come una volta giacemmo, un trasparente mattino d'estate, come tu posasti la tua testa di per traverso sul mio fianco, ti voltasti dolcemente verso di me e apristi la camicia sul mio petto, e tuffasti la tua lingua sino al mio cuore snudato e ti stendesti sino a sentire la mia barba, ti stendesti sino a prendere i miei piedi. Veloce si alzò in me e si diffuse intorno a me la pace e la conoscenza che va oltre ogni argomento terreno. Io conosco che la mano di Dio è la promessa della mia e io conosco che lo Spirito di Dio è fratello del mio e che tutti gli uomini mai venuti alla luce sono miei fratelli e le donne sorelle ed amanti, e che il fasciame della creazione è amore, e che infinite sono le foglie rigide o languenti nei campi, e le formiche brune nelle piccole tane sotto di loro, e le incrostazioni muschiose del corroso recinto, pietre ammucchiate, sambuco, verbasco, e del leboro.